e vabbè è venuto lì ha acceso la luce dammi quel cibo cosa fa? non fa più quello che prima siediti pure su di me ti do i baci chiedo ad Aiko Aiko non ti aiuta baci finto a baio fai finto a baio guarda che fasullo passa direttamente dalla lingua da me alla ta